Che è tostelle filanti di pasta frolla, un'idea simpatica per carnevale. Nel mixer versa gli ingredienti secchi la scorza di limone e mescola tra loro. Aggiungi il burro e mescola, aggiungi l'uovo e impasta, e poi aggiungi due cucchiaini di farina di cocco, servirà per compattare l'impasto. Raccogli il panetto e distendilo su un piano di lavoro infarinato con fibre di avena. Dividi in tre parti uguali e ad ognuno aggiungi il colorante alimentare. Stendi il panetto tra un foglio di carta da forno ripiegato a rettangolo, Tagli a striscioline e compone le tue stelle filanti direttamente sullo leccardo del forno. Cuoci per pochi minuti e quando saranno fredde cospargi direttamente la velo. Buon appetito!